Siamo alla seconda parte del nostro programma, al Focus. Oggi dicevamo i guardiani della natura, questo fantastico, bellissimo progetto che vede insieme la più grande organizzazione di difesa ambientale nel mondo, il WWF, e uno dei grandi colossi mondiali delle tecnologie, appunto come Huawei. Allora, dottor Canonico è collegato con noi via telefono dagli Astroni a Napoli. Ecco, mentre vediamo alcune immagini dell'evento di presentazione a Napoli che ci sono state fornite, ci sono state inviate da Raffaele Lauria, il responsabile del WWF Campania. Ecco, ci spieghi cos'è, dottor Canonico, Guardiani della Natura, e quali gli obiettivi? Sì, gli obiettivi sono due. E Guardiani per la Natura è un progetto sostanzialmente che si applica per la prima volta in Italia e mira ad avere un ritorno in termini, diciamo, di tutela delle aree naturali protette. Sì. Gli obiettivi sono due. Uno, il più immediato, è legato proprio al contrasto delle attività illegali. Lei prima le citava, quindi il bracconaggio, ma non solo il bracconaggio, e anche il furto di legna, per esempio, oppure gli accessi abusivi in aree vocate esclusivamente alla conservazione della natura. Sì. Questo avviene grazie alla presenza di questi sensori che possiamo paragonare a delle orecchie umane, sì, che hanno una capacità di ascolto molto estesa, e le informazioni che raccolgono, quello che ascoltano, eccolo qua, lo vediamo. Sì. Sì, perfetto. Viene inviato a un sistema di intelligenza artificiale che è in cloud, come si dice, cioè funziona da remoto. Questo sistema di intelligenza artificiale è in grado di riconoscere questi suoni, per esempio è in grado di riconoscere lo sparo di un fucile, sì, è in grado di riconoscere se ci sono delle persone attraverso il riconoscimento della voce, è in grado di riconoscere l'abbaio del cane, e sappiamo che spesso, diciamo, il bracconiere utilizza i cani per sì, svolgere la sua attività illegale. Quindi vengono fornite tutta una serie di riconoscimenti che allertano direttamente l'operatore, quindi l'operatore riceve un avviso sul proprio telefonino, con la traccia audio, in modo che può fare una prima verifica se l'intelligenza artificiale ha riconosciuto correttamente la minaccia oppure c'è un errore. Dopodiché l'operatore attiva le forze di polizia, sì, le guardie WWF, carabinieri forestali, eccetera, eccetera. Sì. Questo è quello che poi tra l'altro abbiamo già messo in campo, perché proprio una decina di giorni fa è stato sequestrato un impianto con un richiamo acustico illegale per quaglie, realizzato sul perimetro esterno della riserva degli Astroni. Sì. E questo sistema è stato possibile, diciamo, individuarlo proprio grazie al sistema Guardian, che ci ha consentito di ascoltare di notte quello che succedeva, sì, perché questo sistema funziona H24. Sì. E siccome questi dispositivi hanno dei timer che li attivano durante le ore notturne, anche non essendoci noi fisicamente sul posto, dall'esame dei Guardian siamo riusciti ad ascoltare la presenza di questo richiamo illegale. Ecco, ripetiamo, abbiamo il dottor Canonico al telefono. Fabrizio Canonico è il direttore della Oasi Naturale degli Astroni a Napoli, tra Pozzuoli e Napoli. Dunque, dottor Canonico, Huawei lo chiama Tech for All, e questo titolo, questo nome del programma sembra alludere ad una tecnologia che includa per tutti, insomma, che includa tutti, senza escludere nessuno. In questo caso applicata, insomma, alla protezione dell'ambiente, dalla conservazione della biodiversità. Ecco, se deve servire, come abbiamo sentito da lei, a snudare gli insulti alla natura e a scoraggiare le illegalità, che poi alla furbizia umana non c'è mai una fine, come diventa inclusivo per tutti? Cosa significa? Che viene estesa la sua conoscenza?
Sì, esattamente. Il sistema in realtà, oltre a riconoscere le minacce alle aree protette, è in grado anche di riconoscere gli uccelli attraverso il canto. Quindi ci fornisce anche tutta una serie di dati da un punto di vista, diciamo, della biodiversità, e quindi possiamo utilizzare questi dispositivi per effettuare anche delle misure sia quantitative che qualitative della biodiversità presente negli ambienti naturali. E siccome noi sappiamo che gli uccelli sono degli eccellenti indicatori ambientali, attraverso questi sistemi possiamo avere delle indicazioni della qualità degli ambienti naturali. Ecco, possiamo considerare questo termine inclusivo come diciamo, che alluda alla estensione di questa tecnologia anche nelle scuole, che ai professori, ai maestri, ai ragazzi, in modo che anche loro sappiano che c'è questo aiuto dalla tecnologia per la natura? Ma io immagino di sì, perché poi, diciamo, questo tipo di tecnologia viene già utilizzata per esempio in ambito universitario per fare delle ricerche in un ambito nuovo che negli ultimi anni, proprio grazie alla tecnologia e ai sensori, si è sviluppato, che è quello della bioacustica. Quindi oggi, diciamo, la bioacustica sta diventando sempre di più una materia di grande interesse per i ricercatori, per gli scienziati, e non impiegherà molto tempo ad essere anche diffusa nell'ambito delle scuole primarie e secondarie. Sì. Ecco, e veniamo alla sperimentazione in Italia. Noi abbiamo detto all'inizio che questa sperimentazione è già in atto, anzi è già avviata, insomma, in Sud America. Ho visto su YouTube delle immagini di questi sensori in Cile, nelle foreste amazzoniche. Ecco, veniamo adesso all'Italia. Ecco, la scelta qui è caduta su due oasi della Toscana, mi pare Orbetello. L'altra qual è, dottor Canonico? Sì, Orbetello e Burano. Burano, la Maremma sì. Grossetana. E poi in Campania gli Astroni. Quindi su tre, una è diciamo, assegnata alla Campania. Quindi come mai questa scelta degli Astroni anche? Ma allora, Astroni in realtà è il primo sito italiano dove è stata sperimentata, e poi a seguire le due aree toscane. La scelta di Astroni nasce da una serie di motivazioni. Quella, diciamo, principale è che Astroni in pratica è una foresta metropolitana, perché Astroni è collocato tra due aree densamente abitate che sono Napoli Ovest e l'area di Pozzuoli, dei Campi Flegrei, e in pratica è circondato da 1,5 milioni di abitanti. Cioè in effetti è un cratere vulcanico, insomma. Sì, Astroni è un cratere vulcanico dell'area dei Campi Flegrei di circa 250 ettari, completamente forestato, ed è sottoposto a una pressione molto molto forte. L'unico cratere dei Campi Flegrei che ha conservato le sue caratteristiche di naturalità. Proprio per tutelare maggiormente questo sito, Huawei e WWF hanno deciso di investire questo sistema, diciamo, di sperimentale di controllo e di verifica su Astroni, perché è un sito dove potremo capire effettivamente se questo sistema poi funziona. Sì, ecco, vediamo nel filmato che lei vede, abbiamo visto che cos'è una rete, è vero, che viene formata dai sensori? Sì, esattamente, i sensori formano una rete che consente di avere una copertura ampia e anche ridondante. Questo ci serve anche per capire la sorgente della minaccia, perché in base alla qualità dell'ascolto dei sensori noi possiamo anche avere un'indicazione direzionale rispetto alla minaccia, in modo da organizzare poi eventualmente anche un'azione repressiva in modo quanto più efficace possibile. Sì.
Ecco, tra le minacce, dottor Canonico, potrebbe esserci anche, per esempio, un incendio. Voi riuscite, con i sensori riuscite anche a intercettare una cosa del genere, non so, attraverso i rumori, il calore? Sì, allora sicuramente attraverso il rumore, questo diciamo è possibile, è stato già verificato. Sì. Il calore no, perché ha un'altra, diciamo, un altro tipo di riconoscimento, però ad Astroni, grazie a un altro progetto che si chiama BCD, stiamo installando delle termocamere, che sono delle telecamere con un sensore termico, che nel caso in cui ci sia un'anomalia ci consente, diciamo, immediatamente di far scattare l'allarme. Sì, se abbiamo ben capito, insomma, questo esperimento di cui noi, insomma, ci complimentiamo, siamo molto felici che in Campania ci sia questo sforzo di ulteriore, insomma, e raffinato di tecnologia per proteggere la natura. Se abbiamo capito, sono 3-4 mesi che c'è questa sperimentazione. Ci sono già, lei ne ha accennato un po', quali risultati più importanti, a parte la scoperta di questo simulatore di suoni, ci sono, come dire, i primi risultati che vi fanno dire questa cosa funziona? Allora, sì, i sensori sono stati installati su questi grandi alberi a fine agosto. A che altezza, dottor Canonico? Siamo, diciamo, 22, 23, 24 metri. Quindi non raggiungibili, perché poi alla furbizia umana, dicevamo, non c'è riparo. Cioè, possono essere raggiunti, distrutti, non lo so, messi fuori uso, è abbastanza alto, è impossibile. È abbastanza improbabile, anche perché sono collegati nella parte sommitale di grandissimi querce secolari e sono, diciamo, distribuiti all'interno della foresta, quindi, diciamo, è difficile anche vederli da terra, insomma, è molto difficile. Dicevamo, sono entrati in funzione i principi nei primi giorni di settembre e hanno iniziato a inviare, diciamo, poi man mano che venivano attivati i dati a questo sistema di intelligenza artificiale. E chiaramente il sistema di intelligenza artificiale lei lo deve vedere come un giovane molto bravo e promettente che si iscrive all'università. Quindi ha bisogno, diciamo, di ambientarsi, di capire quali sono le minacce effettive, quali sono i suoni in realtà, diciamo, non corretti da identificare, e quindi, diciamo, viene svolta una prima attività di formazione, di training. Sì, ecco qui vediamo la rete dell'Ovasi che consente una osservazione che poi vi aiuta anche a monitorare la natura, i suoni, il canto degli uccelli, le migrazioni, insomma, anche. Esattamente, sì, esattamente. Quindi il lavoro che stiamo facendo adesso con il sistema di intelligenza artificiale è di insegnargli a riconoscere dei set di canti, delle playlist di canti di alcune specie, e man mano che ovviamente andiamo avanti con il passare delle stagioni, questo set, questa playlist cambia, perché ovviamente ci sono le migrazioni, in primavera torneranno le specie nidificanti e quindi, diciamo, avremo un quadro sempre aggiornato delle specie presenti in ora.